credo che tra i più abbandonati dalle politiche del governo ci siano proprio i produttori, gli imprenditori, i professionisti, quelli che creano lavoro e che sanno che il lavoro non si crea semplicemente distribuendo assistenzialismo, ma mettendo chi può assumere in condizione di farlo, e stiamo crescendo molto proprio nelle regioni del nord perché c'è un interesse su una politica che continua a chiedere meno tasse, meno burocrazia e investimenti pubblici. Le politiche del governo hanno tradito il nord e le imprese, secondo la presidente di Fratelli d'Italia Giorgia Meloni, in Consiglio regionale per annunciare il passaggio dell'ex capogruppo di Forza Italia Massimo Giorgetti tra le file del suo partito. I temi tradizionali della Lega, sostiene Meloni, in questo momento sono portati avanti da noi. Loro sono troppo impegnati nelle liti quotidiane coi 5 Stelle. Questa nazione ha bisogno di un governo che possa effettivamente occuparsi dei suoi interessi e non di stare a litigare con gente tendenzialmente di sinistra dalla mattina alla sera. Il centrodestra, sostiene Meloni, va ripensato. Per questo abbiamo lanciato l'appello per un grande movimento che possa crescere e riportare a casa tante persone che in questi anni si sono allontanate e vogliono portare al governo del Paese una realtà coesa con un programma condiviso. È possibile un governo senza il Movimento 5 Stelle, è possibile soprattutto se Fratelli d'Italia, che è oggi il movimento che nel centrodestra ha il più ampio margine di crescita, riesce ad avere la crescita sufficiente, perché la Lega va molto bene ma da sola non è sufficiente per governare. Col passaggio di Giorgetti viene azzerato il gruppo di Forza Italia che all'indomani delle elezioni contava 3 consiglieri. Il primo ad abbandonare gli azzurri per il partito della Meloni era stato il padovano Massimiliano Barison, poi lo scorso dicembre l'addio dell'assessora Elena Donazzan, rimasta in giunta come indipendente. A rappresentare in regione il partito di Berlusconi resta solo Maurizio Conte, eletto però con la lista Tosi. Non avremo più evidentemente il nome di Forza Italia nel gruppo, nei prossimi giorni faremo tutte le carte, tutta la parte amministrativa necessaria, ma di fatto noi continuiamo a sostenere il Presidente Zaia. Se poi qualcuno di quelli che l'ha in qualche modo combattuto vorrà prendere la bandiera di Forza Italia, non è un problema nostro.